Mi autoproduco fragile, mi clono, stacco me da me stesso e a me mi dono. Mi autodigitalizzo, ologrammatico, replicandomi in toto, svelto e pratico. Mi automaschero. Questo è difficile. Mimus albus, per Geppino Cilento. Maledetto sia il muto maccheronico, iconico, intraironico e ipotonico. Maledetto il mentulico meccanico usufrutto di unghiatiche di uranico. Santo sacrificata sia la sega, assunta in alfabeta e in alfa omega. Lubrificato lumacone lesso, benedetto sia il buco biconvesso. Utile un'ultimata urangoteca, superfluo il superego se si speca. Protrudo un pene proboscidoidesco, urodelico, uncino usignolesco, lungando la mia lingua, lecco in letto, cannellone cunnipeto il confetto, irsuto, intraprendente, ipopotamico, nasuto, nosferato, nostradamico, esoftalmico, eretto, efficientistico, lotto all'otto, logogrifo logistico, lave lavo, lanose, lugubretto, almanacchi almanacco, affetti affetto. Picciotto, picciuloso e petulcante, uteromane ubiquico e ultruttante, lacciolenze di liscia lena lalica con conati di carne carnevalica, istigo le dialettiche e le isteriche, naticheggio le nude neoneoteriche, efebofile, effimero, efferato, lesto di lombo, lungo e lambiccato, levo la leva, liquido il liquore, ampliando amplessi, amareggio l'amore. Punzona, patti a pari, petti a putte, uggioso ultronio in umido percutte, limaccia l'asse, luna leporina che cresce in ciccia coglione caprina, iniette in file, in filze, in chiave, in chiodo, nutre nitrisco nasciuto da un nodo, empiuto da impimpastri, eccito e cidi, ledo le lodi, leggo i ludi e i lidi, libro lebbre alle labbra lazzarone, alle ascelle di ancelle e di accattone. Proto prometeo, post peripatetico, umuncio da universo unipoetico, libero lazzi, logici e luetici, con cazza chiazze in cosmi da cosmetici, in alzo e ipeributo un ipsilonne, negando nanne, ninne, nonni a nonne, erro tra l'erme ermetica, erto eone, lussure e lussi a lampo di lampione, lottizzo lutti, lumino l'indure, arrido agli astri e astringo le aperture. Pesco le porche pesche a pesce a pera, utilizzando un'umile ocelliera, linci, lucertoloni, lasche, lucciole, castro con cloro e coniugo con cucciole. Irrealizzando le ipodermoclisi, normalizzo le nozze dei narcisi, erotizzo le felide endoscopiche, locomuovo le lastre litotopiche, licenzio le litoti lucrative, accresco le acque acroniche e abortive. Se sesso io fossi di sensato sasso, aguzzerei l'anguilla e l'ananasso, navigherei con nasse da naselli, gonfiando gobbe ai gamberi gemelli. Userei gli utensili di utopia, in ipno, in ippo, in irco e idromanzia. Naufrago noto a nordisti anidianti, ebro di edemi, esperto di esperanti. Torturerei le tartarughe tristi, invocando Ioanni e Gesù Cristi. Ritorna, mia luna, in alternative di pienezza e di esiguità. Mia luna, al bivio e lingua di luna, cronometro sepolto e sinus roris, e salmodia, litania ombra, ferro di cavallo e margherita e mammella malata e nausea, vedo i miei pesci morire sopra gli scogli delle tue ciglia, e disavventura e ostacolo, passo doppio, epidemia, chorus e mese di aprile, apposizione ventilata, risucchio di inibizione e coda e strumento, mostra di tutto o anche insetto o accostamento di giallo e di nero. Dunque foglia in campo, tu pipistrello, in pesce, luna, tu macchia in augmento lune. Dunque in campo giallo e nero, pennello del sogno, talvolta luogo comune, vor der Mond brüchen, in un orizzonte isterico di paglia, maiale impagliato con ali di farfalla. Pisciano a pioggia, a piovere, pipistrelli, pace promulgo a paggi e a pazzarelli, pace proclamo perché porto pena, porto palpebre e pinne di polena. Poppano i porci pozzi e pesci cani, piegano i ponti porri e pellicani, poesia prosaica, pratica permessa, penna mi sei, sei piuma e pia promessa.
La linea lunga che larga, che lista, unifica, univerte, ulcera, ustiona, con campi e cerchi, critico e cronista, informa e incide e imprime idolo e icona, arti e artefatti articola in artista, nessi di nodi in nuda non persona, occhi ottativi in ottimo ottimista, avventi e apofobie se avverbia aziona, normale normativa nutre nomi, concilia congiuntivi e congiunzioni, esprime esclamativi elude encomi, succhia i supini, è soma in segni e in stomi, chiavi e chiodi conchiude in cavi comi, indica indicativi in ippo idiomi. Abbiamo in questa edizione, in questa piccola edizione, proprio un fascicoletto di pochi soldi, ve lo mostro, abbiamo i contributi, le poesie di Nanni Balestrini, di Carlo Bettocchi, di Piero. Tra questi poeti c'è anche Edoardo Sanguinetti, il vecchio amico, nemico, amico, avversario. E la poesia che scrive è intitolata quasi una variante perché prende le mosse, direi prende anche un po' in giro, no? Parodizza come era un po' tipico di Sanguinetti, prende le mosse da una famosa poesia di Montale, di Ossi di Seppia, che apre Ossi di Seppia, falsetto, la poesia di Esterina. Ricorderete tutti l'incipit di questa poesia, Esterina, i 20 anni ti minacciano, ma nella composizione di Sanguinetti c'è poi anche una citazione di Orecchini, un'altra famosa poesia, questa più posteriore, di Finisterre. Ecco quanto scrive Sanguinetti. Omaggiando, ma nell'omaggio distinguendosi con perfetta coerenza, con freddezza anche, e con quella sua capacità di giocare, di sorridere intorno alle grandi questioni affrontate dalla grande poesia in cui Sanguinetti non credeva più. Ve la leggo. Quasi una variante. Raccomando ai miei posteri un giudizio distratto per i poeti del mio tempo, perché fu il tempo, dicono, della distratta percezione. È inutile pensare adesso ai neostrutturalisti dannunziani, rigidi, questi sciamani di Lucifero, e le loro squisite disperazioni tra le fedi e le speranze dell'ultima spiaggia borghese, tra i lampi ardenti dell'apologetica indiretta apocalittica. Io non sono così e non voglio essere così. E l'altra sera poteva concludere all'Italsider, confessandomi chierico, sono un chierico rosso. E me ne vanto. E oggi, guarda, mi sorprendo che canticchio facendomi la barba all'improvviso, Montale, gli 80 anni ti minacciano. Postcarten 62. La poesia è ancora praticabile, probabilmente. Io me la pratico, lo vedi, in ogni caso praticamente così, con questa poesia molto quotidiana e molto da quotidiano proprio, e questa poesia molto giornaliera e molto giornalistica anche, se vuoi, è più chiara, poi, di quell'articolo di Fortini che chiacchiera della chiarezza degli articoli dei giornali, se hai visto il Corriere dell'11, lunedì, e che ha per titolo appunto Perché è difficile scrivere chiaro. E che dice persino, ahimè, che la chiarezza è come la verginità e la gioventù, e che bisogna perderle, pare, per trovarle.
E che io dico, guarda, che è molto meglio perderle che trovarle in fondo. Perché io sogno di sprofondarmi a testa prima, ormai, dentro un assoluto anonimato, oggi che ho perduto tutto o quasi, e questo significa, credo, nel profondo, che io sogno assolutamente di morire, questa volta lo sai. Oggi il mio stile è non avere stile. Da Stracciafoglio, numero 36. Ritorno sopra la 34 se mi telefoni che non mi sono spiegato bene, ma ci ritorno in breve, notte alta, qui dormono tutti. Io ho sonno e devo domattina alzarmi presto, ma ci ritorno e basta. Volevo dirti che il marxismo mi sta diventando molto raro intorno e che c'è qualcuno che si annacqua ogni giorno e si contamina e si ripiega e si perde e che ci sono dei momenti neri da fuggi-fuggi generale, ho l'impressione. E che non è la flessione dei voti quella che mi preoccupa, ma lo sfascio di un'ideologia. All'utopia ho rinunciato senza pena. Penso semplicemente oggi, con tanto sobrio realismo, che sopravvivere in comune, con casa, cibo, abito, scuola, lavoro, pensione, eccetera, qui ormai sarà un'impresa disperata per gente civile. E che non c'è da chiedere di più, molto, al mondo. E che questa forse sarà già tutta un'utopia per noi. E adesso ti aggiungo che credo nel compromesso storico, nella via italiana al socialismo, nella dittatura del proletariato, con le sue varie e, se vuoi, anche infinite incarnazioni storiche possibili, d'accordo, e in Antonio Gramsci. E quell'invecchiare apatico, vada bene, l'ho dedotto da lui come un sospetto. Mi scrivo e piscio addosso, cara ormai. Come l'Archimede Marcello XVII presso Plutarco un po'. Ungimi dunque tanto tutto soltanto grassamente, tatuami e trattami preparandomi la pelle come un'oleosa lavagnetta magica e magnetica. E deciframi perché il mio corpo è un testo veramente vivente da cima a fondo e imparami a memoria. Il cerume nelle mie orecchie, l'unghia incarnata, l'occhio di pernice, la cicatrice nasale e questo stesso ascesso dentario che pure combatto con un così antibiotico zelo, con le compresse di rovamicina ingurgitate a manciate. Sono parole d'amore che ho elaborato con tormentato pudore in un mio grigio gergo per te. Ma spero almeno che, se appena io muovo un passo, un salto, il domestico dindondan delle mie balle, Luciana, ti procuri prontamente un significante abbastanza significante, emergendo come un segno particolare, significativamente segnaletico, insomma, in sé per sé. Se d'amore si muore, siamo morti noi. Siamo un romanzo d'appendice in atto, anzi, un romanzo nazional-popolare, ma calibratamente camuffato da romanzetto rosa, anzi, siamo un romanzo osé, un rosé, anzi una coppia di vegeti, di vegetanti vecchietti, torchiati nel torpido torchio delle nozze d'argento. A un passo, a un pelo appena, da un romanzo nero. Siamo un romanzo rosso quasi, e noi facciamo, parliamoci chiaro, pena, piena e pietà. Comunico le coordinate necessarie. Torno da Como il 26 settembre. Sono le 21:37. Ho chiesto il conto al ristorante, prenderò il rapido delle 21:50 e ti ho capito, è tutto. Perché per te? Per me non è possibile sopportarla più oltre questa ambivalenza insolubile nel vino della vita che viviamo. Questa vita, anzi, la vita annacquata, innacquata. E se ti dico e se ti scrivo che non sono altro che un contemporaneo, a capirmi, a capirci, se va bene, abbiamo in tutto e per tutto il 25% dei nostri eredi naturali allo stato attuale delle cose. Così, con tanti auguri, ti aggiungo poi che noi
Se d'amore si vive, siamo vivi. Ballata del vento. L'apostolo romano Vaticano, triplice tiara si sostiene in testa. All'angelo cornuto fa la festa, ma muore come muore il sacrestano. Quando ha esaurito tutte le sue preci, via se ne va, con vento forza 10. Il grande re la sua casa ha imbiancato, di rosso ha tinto la sua grande piazza, agita in mano razzi di ogni razza, ma muore come muore il suo soldato. Quando gli viene l'ultimo spavento, via se ne va, con vento forza 100. Giuoca con orso e con toro il barone, forza lavoro e giorno e notte ingozza, di verdi carte è gonfia la sua strozza, ma muore come muore ogni barbone. Quando l'oro gli crepa le pupille, via se ne va, con vento forza 1000. E chi parla parole e suoni suona, e affreschi affresca e sculture scolpisce, fame ha di fama che mai non finisce, ma muore come muore la persona. Quando il salmo gli è esploso tutto in gloria, salta in aria la carne e la memoria. E tutti andate con rabbia danzando in nero buco a sparirci ululando. Tu che più lasci più angoscia prendendo, più peggio cadi, più giù discendendo. Fatti di fiato, fatui fuochi veri, noi si balla, leggeri, volentieri. Siamo tutti politici e animali. Premesso questo, posso dirti che odio i politici odiosi e ti risparmio anche soltanto un parco abbozzo di catalogo esemplificativo e ragionato. Puoi sceglierti da te cognomi e nomi e sparare nel mucchio e sceglierti i perché, caso per caso, ma per semplificare ti aggiungo che se è vero che per me, come dico e ridico, è politica tutto, a questo mondo non è poi tutto invece, la politica, e questo mi definisce sempre per me i politici odiosi e il mio perché, amo così quella grande politica che è viva nei gesti della vita quotidiana, nelle parole quotidiane come ciao, pane, fica, grazie mille, come quelle che ti trovi graffiti dentro i cessi, spraiate sopra i muri, tra uno slogan e un altro, abbasso, viva, e poi lo so che non si dice, ma alla fine mi sono odiosi e uomini e animali. Io sono qui che mi interrogo ancora sopra il significato che si può assegnare alla ragazza bella, lunga, bianca di bianca cera, che ci è rotolata al rallentatore giù per la scalinata della biblioteca universitaria un mattino in via Balbi, frantumandosi molle gradino dopo gradino, colorandosi di ecchimosi, paralizzandosi e paralizzandoci nel sangue ai nostri piedi esterefatti, muta. Certo, voleva e vuole dire qualcosa a noi due che non afferro più e che la croce verde ci ha cancellato e basta. Ballata del bene culturale. Dove l'uomo ha lavorato bene, lì è il bene per l'uomo. Lavoro sopra lavoro, gli è già abitabile il mondo. Qui c'è la stazione dei treni, qui la trottola gira e rigira, il prato sta bello innaffiato, il tostapane funziona,
anche la mano per l'uomo gli è diventata già umana. E c'è il ditale, c'è il guanto, ci stanno le buone carezze. Dove l'uomo ha lavorato bene, lì è il bene per l'uomo. Cultura sopra cultura, gli è già razionabile il mondo. Quando risplende l'affresco, mattone è già sopra mattone. Per una ballatetta così ci vuole la carta, la penna, anche la testa per l'uomo gli è diventata già umana. E c'è il pettine, c'è il cappello, ci stanno le buone pensate. Dove l'uomo ha lavorato bene, lì è il bene per l'uomo. E quasi gli è diventato tutto trasformabile il mondo. Si è allevato, si è coltivato i peperoni, i caproni. Arriva poi che davvero si addomestica i nuclei, le rampe. Ci suderanno archeologi, allora, sopra gli scudi spaziali, sopra le bandiere con le medaglie e sopra i militi ignoti. Persino l'uomo, per l'uomo, gli può diventare già umano, può mettere un significato in questa nostra preistoria.